Dinofrods Tribe! Il pericolo viene dal profondo! Terribili insettoni preistorici minacciano il pianeta! Dinofrods Tribe! I Dinofrods si preparano alla battaglia con ogni mezzo! Ossa! Natura selvaggia! Cristalli! Dinofrods Tribe! La tribù dei teschi! La tribù della terra selvaggia! La tribù dei cristalli accuminati! Contro gli insettoni preistorici! Ferocissimi! Dinofrods Tribe! Senza esclusione di corpi! Giochi preziosi! Giochi preziosi!